questo pane che spezzo un tempo era frumento questo vino su un albero straniero nei suoi frutti era immerso l'uomo di giorno o il vento nella notte piegò a terra le messi spezzò la gioia dell'uva in questo vino un tempo il sangue dell'estate batteva nella carne che vestiva la vite un tempo in questo pane il frumento era allegro in mezzo al vento l'uomo ha spezzato il sole e arrovesciato il vento questa carne che spezzi questo sangue a cui lasci devastare le vene erano un tempo frumento ed uva nati da radice e linfa sensuali è il mio vino che bevi è il mio pane che ha denti